Mitterio, Mitteriuccio, lo vuoi l'acqua di mandorla? Mitterio, amore, ma che fai? Mi sveglio, bello e maledetto sei, perché mi sveglio al momento del risveglio? Ma che fa? Dormiva? Ma certo che dormiva come stavo facendo un sogno e chiuso mi sveglio. Ma ne ho portato il latte di mandorla? Latte di mandorla, latrinacria, dall'icardillo. Bevetevi, la cattatavillo, non è appetito. Latte di mandorla, latrinacria, dall'icardillo e beve siciliano.